Ok, hai fatto il posto di un altro video così però l'hai spezzato il pezzo del ponte e ce l'ho vito Oh qua c'è proprio una nindiata di... Geo & Geo? Geo & Geo ce ne sono in due Si avanti di più, facevano a Geo Pride Geo Pride Geo & Geo & Geo & Geo & Geo & Geo Qua non è nindiata però sono già grandi Ma ci guardano tanto male Ora si, ho un po' di attenzione sicura Avviciniamoci, stiamo qua Sette brutti anatroccoli Ora girati, girati Ci sentono osservati Lo squalo bianco E' un predatore dei mari... Australi Ma vedrete cosa farà con questi... Pene anatroccoli, detti anche cigni Ma facciamo finta di essere uno squalo bianco Ma facciamo finta di essere uno squalo bianco Se avete la pazienza di seguirmi Fabiana si avvicina lentamente a questo branco di cigni Qui notiamo di un albero per terra che mi sa che ci buca Fabiana E quindi stavamo alla larga E quindi stavamo alla larga Reciveti per fuori del basso Ops, guarda la faccia incattata Quindi ti tieni avuto per la fara sentita che non ti rida Esatto Ma la vedo con la cupola in testa Ma stai ancora fa mica Ok, dirigiamoci da solo un'altra... E anche noi di Gero e Gero Siamo andati all'altra sponda Potremmo trovare di tutto Ad esempio uno spunto Nella palude piena di insidie Questa cosa è una cazza di trappola? Questa dov'è? Spiderman Wow, abbiamo un reperto C'è stata già presenza umana prima di noi Qua ci sono gli insetti di Gesù Cristo che camminano Mi sa che adesso veniamo infestati dagli insetti Qui sembra... oh che schifo le ribellule Sembra il set di un film dell'orrore Ci salta fuori, cazzo ne so Sì, esatto Piccoli brividi al cinema Qua proviamo ad andare dentro un attimo dai Facciamo un'occhiata Stiamo sempre stando attenti che tutto non ci sia un cazzo Stiamo stando attenti che tutto non ci sia un cazzo Quell'albero che è caduto così per i cazzi suoi Dica quanto è insana questa acqua Sì ci vediamo ci va Anzi fermati, fermati, fermati Retro Stiamo attenzionando Stiamo attenzionando Stiamo attenzionando Sì sì Stiamo attenzionando Mai visto alla radio Ma che retro? Stiamo attenzionando Stiamo attenzionando Stiamo attenzionando Stiamo attenzionando Ma io qua ci fai i video Mi dite sotto il corso dell'albero Cioè scusi il video Il video che stiamo facendo Magari una foto Guarda che se c'è il peso Hai detto una roba Un messaggio? Un messaggio d'aiuto E' una manetta di... Una manetta sa domani Ma no sembra davvero di essere Esatto Magari faccio da bevere Butto ogni 30 secondi Facciamo un giro di dentro Allora Apriamo il video E' un po' E' un po' E' un po' E' saluto il video conclusivo Non lo so Ma però sinceramente E' giusto E' un po' E' un po' Ecco E' un po' Un po' E' un po' E' un po'